simpatico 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 Dio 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 evento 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 dimenticare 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 Perché? Stupefacente. Scegliere. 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 Divertente. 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 Obbedire. Obedire. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Simpatico. Simpatico. Dio. Dio. Evento. Evento. Dimenticare. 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 Perché? Perché? Stupefacente. Stupefacente. Scegliere. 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 Divertente. Divertente. Obedire. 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 Il giro. Il giro. Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Opinione. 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 Vedere. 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 Unite. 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 Mite. Veloce. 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 Costoso. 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 Albero. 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 famoso famoso ciclo ciclo attore attore un altro opinione vedere vedere mite mite veloce costoso costoso albero albero famoso famoso ciclo attore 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 temperatura luna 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 strano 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 orecchio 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 simbolo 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 mettere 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 Dentista Calendario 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 Medicina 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 Morbido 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 Temperatura Temperatura Luna Luna Strano Strano Orecchio Orecchio Simbolo Simbolo Mettere Mettere Dentista Dentista Calendario Calendario Medicina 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 Morbido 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 Novo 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 Mossa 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 Differenza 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 Nel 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 Dritto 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 Biglietto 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 Prestare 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 Pianista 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 Posto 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 Taglia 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 Nuovo Nuovo Mossa Mossa Differenza Differenza Nel Nel Dritto Dritto Biglietto Biglietto Prestare Prestare Pianista Pianista Posto Posto Taglia Taglia Spazio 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 Palla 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 Nebbioso Nebbioso Combattente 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 Nome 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 Segreto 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 Galleggiante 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 Pagare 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 Passaggio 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 Ufficio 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 Spazio Spazio Palla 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 Nebbioso Nebbioso Combattente Combattente Nome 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 Segreto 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 Galleggiante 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 Pagare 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 danno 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 attraverso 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 collegare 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 piovoso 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 indiano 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 banana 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 parco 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 sapone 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 favola danno danno attraverso attraverso collegare collegare piovoso piovoso indiano indiano banana parco sapone sapone sopra sopra favola favola veicolo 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 scoprire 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 a ritorno a ritorno a ritorno forte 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 la neve la neve la neve la neve la neve Serrovia Animale Ciotola Raccogliere Raccogliere Veicolo Veicolo Scoprire Scoprire Dai un'occhiata Ritorno Ritorno Forte Forte La neve La neve Ferrovia Ferrovia Animale Animale Ciotola Ciotola Raccogliere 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 Passato Passato Attività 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 Vendere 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 Ridere Promemoria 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 Capitale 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 incontro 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 nessuno nessuno passato attività attività vendere vendere ridere ridere promemoria promemoria signore signore capitale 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 gettare gettare incontro incontro amico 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 tu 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 nevoso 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 metà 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 comunicare comunicare semplice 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 modificare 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 Fumo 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 Far cadere Far cadere Far cadere Perdere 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 Amico Amico Tu Tu Nevoso Nevoso Metà Metà Comunicare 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 Fumo Fumo Far cadere Far cadere Perdere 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 Nulla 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 Onesto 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 Ghiglio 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 Importa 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 Città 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 Presto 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 Squillare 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 proprio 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 nulla nulla onesto onesto domanda domanda ghiglio ghiglio importa importa città città mentre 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 presto presto squillare squillare proprio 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 pochi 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 introdurre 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 affortunato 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 scuotere esempio pianeta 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 angelo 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 isola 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 punto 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 ancora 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 pochi pochi introdurre introdurre affortunato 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 scuotere scuotere esempio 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 pianeta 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 isola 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 neve tupazzo di neve classico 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 noi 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 bello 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 programmatore solitario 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 lezione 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 presto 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 gamba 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 tupazzo di neve tupazzo di neve classico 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 corredore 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 noi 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 bello bello programmatore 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 solitario solitario lezione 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 presto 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 gamba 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 qui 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 direttore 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 elettronico ricco ricco itinerario orgoglioso orgoglioso quartiere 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 program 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 passport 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 settore direttore grazie grazie elettronico elettronico ricco ricco orgoglioso orgoglioso quartiere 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 program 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 passport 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 saltare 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 ordine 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 maglietta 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 venire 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 hamburger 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 salvare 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 Che cola. Che cola. Che cola. Che cola. Suggerire. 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 Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Asia. Asia. Saltare. Saltare. Ordine. Ordine. Maglietta. Maglietta. Venire. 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 Hamburger. Hamburger. Salvare. Salvare. Che cola. Che cola. Suggerire. Suggerire. Qualche volta. Qualche volta. Speciale. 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 Asciutto. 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 Scivolare. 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 Servizio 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 Museo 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 Selvaggio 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Luce del sole Luci del sole Luci del sole Luci del sole A cadere A cadere A cadere A cadere A cadere Speciale Speciale Asciutto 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 Scivolare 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 Servizio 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 Museo Museo Servizio vai a partire dal luci del sole a cadere a cadere spingere spingere cartolina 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 lieto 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 tomba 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 luce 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 tacchino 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 credere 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 ragazzo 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 lontano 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 Importante Chiameriere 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 Cartolina Cartolina Lieto Tomba Luce Tacchino Tacchino Credere Credere Ragazzo Ragazzo Lontano Lontano Importante Importante Cameriere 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 Vincere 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 Già A buon mercato A buon mercato A buon mercato Preferito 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 Personaggio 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 Pilota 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 Forbici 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 Buio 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 Natura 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 Come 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 Vincere Vincere Già Già A buon mercato A buon mercato Preferito Preferito Personaggio Personaggio Pilota Pilota Forbici Forbici Buio Buio Natura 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 Come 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 Lento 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 Elettrico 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 Genere Genere Salute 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 Coda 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 Notte Notte Rapporto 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 macchina cane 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 solido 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 lento lento elettrico elettrico genere genere salute salute coda coda notte notte rapporto rapporto macchina macchina cane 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 solido solido soldato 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 elemosinare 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 viaggio sciare scienziato scienziato fallire fallire totale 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 torta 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 tredici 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 terra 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 soldato soldato elemosinare elemosinare viaggio viaggio sciare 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 scienziato scienziato freddo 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 tredici tredici terra terra rocce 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 informazione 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 moglie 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 sere d'accordo sere d'accordo sere d'accordo sere d'accordo marcatore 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 chiesa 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 e e e e cielo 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 permettere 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 roccia roccia informazione informazione moglie moglie cavallo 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 essere d'accordo essere d'accordo marcatore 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 chiesa chiesa e e e cielo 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 permettere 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 invitare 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 scorta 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 cercare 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 volontario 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 banca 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 classe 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 rilassare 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 inventare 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 luminosa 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 cucinare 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 invitare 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 scorta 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 cercare cercare volontario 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 banca banca scorta scorta rilassare scorta l'herbergine lo spiedere luminosa luminosa cucinare cucinare assonnato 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 friggere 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 pianta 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 riga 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 proprietario immaginare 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 clic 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 cuore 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 com plus avanti assonnato friggere pianta riga proprietario immaginare click click cuore cuore ambiente popolare popolare negozio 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 messaggio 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 parete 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 conservare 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 sembrare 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 lungo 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 nascondere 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 partire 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 posta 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 bisogno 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 messaggio parete conservare sembrare sembrare lungo lungo nascondere nascondere partire partire posta posta bisogno costruzione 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 fratello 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 studia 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 per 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 diligente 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 aggiungere meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico giocare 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 stasera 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 casco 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 tutti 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 costruzione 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 fratello fratello studia studia per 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 diligente diligente tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico giocare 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 stasera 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 casco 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 tutti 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 fresco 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 strada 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 rispetto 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 inviare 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 io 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 fortuna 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 manifesto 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 maschio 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 cerchio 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 mattina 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 fresco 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 strada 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 rispetto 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 fortuna fortuna manifesto manifesto maschio maschio cerchio cerchio mattina mattina generalmente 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 giro turistico giro turistico giro turistico giro turistico artista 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 dramma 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 Mezzo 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 Esame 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 Chiaro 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 Percento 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 Nuvoloso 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 Principale Generalmente Generalmente Giro turistico Giro turistico Artista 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 Dramma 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 Mezzo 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 Dramma Ami Elbe Esame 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 Chiaro Esame Nuvoloso. Principale. Principale. Debole. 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 Su. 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 Secchio. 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 Bianca. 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 Sito web. Sito web. Sito web. Sito web. Sito web. Come. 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 Sicuro. sicuro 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 pasto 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 freddo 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 essere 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 debole debole su su secchio secchio bianca bianca sito web sito web come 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 sicuro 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 pasto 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 freddo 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 essere ris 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 riciclare appena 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 soleggiato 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 intelligente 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 costruire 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi altro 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 mercato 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 riciclare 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 appena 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 soleggiato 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 intelligente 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 costruire costruire e ai il il e il traffico i soldi maestro altro altro mercato mercato febbre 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 me stessa me stessa angolo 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 presidente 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 aquilone aquilone futuro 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 avvocato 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 uovo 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 coraggioso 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 febbre Febbre Ape Ape Me stessa Me stessa Angolo Angolo Presidente Presidente Aquilone Aquilone Futuro Avvocato Avvocato Uovo Uovo Coraggioso Coraggioso Tavola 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 Cura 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 Lato Lato Giocattolo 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 Cura Mostrare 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 Diventare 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 Significare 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 Internet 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 Tavola Tavola Cura Lato Lato Giocattolo Giocattolo Scusa Scusa Mostrare Mostrare Davanti Davanti Diventare Diventare Significare Significare Internet Internet Pericoloso Pericoloso Capo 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 Benvenuto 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 Senza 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 poesia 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 avanti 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 combattimento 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 sottrarre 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 ventoso ventoso bene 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 pericoloso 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 capo capo benvenuto benvenuto senza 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 poesia poesia avanti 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 ventoso bene bene pieno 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 caldo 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 a a a a sentire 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 avere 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 rallegrare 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 centro centro commerciale centro commerciale centro commerciale inteligente intelligente nato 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 Pieno Pieno Caldo Caldo A A Sentire Sentire Avere Avere Rallegrare Rallegrare Vestito Vestito Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Intelligente Intelligente Nato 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 Ricorda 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 Durante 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 Fuoco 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 Impression Impressionare Drago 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 Blocco Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori piangere storico storico ricorda mais durante durante fuoco fuoco impressionare impressionare drago drago bloccare bloccare al di fuori al di fuori piangere piangere storico storico sopravvivenza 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 tenere tenere nebbia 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 autista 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 povero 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 sinistra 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 perdere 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 obiettivo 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 tort Sciuto salutare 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 sopravvivenza sopravvivenza tenere tenere nebbia autista povero sinistra perdere perdere ascolta ascolta obiettivo obiettivo salutare salutare scienza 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 biblioteca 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 insieme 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 buco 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 impostato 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 sussurro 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 taglio di capelli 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 marrone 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 scienza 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 biblioteca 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 insieme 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 buco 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 tigre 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 impostato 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 sussurro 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 taglio di capelli taglio di capelli taglio di capelli marrone marrone insetto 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 inquinare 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 Caccia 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 Impiegato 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 Blu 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 Giallo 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 Ragionare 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 Hanke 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 Vacanza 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 Posare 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 Is Inquinar Un Caccia. Caccia. Impiegato. Impiegato. Blu. Blu. Giallo. Giallo. Ragionare. Ragionare. Hanke. Hanke. Vacanza. Vacanza. Posare. Posare. La minestra. La minestra. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Rifiuto. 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 Madre. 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 Rumore. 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 Miele. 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 Ingegnare. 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 Astuccio. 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 Giro. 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 Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Fatto. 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Rifiuto. Rifiuto. Madre. Madre. Rumore. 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 Miele. Miele. Ingegnare. Ingegnare. Astuccio. Astuccio. Giro. Giro. Cartone animato. Cartone animato. Fatto. Fatto. Nube. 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 Alimentazione. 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 Dipingere Dipingere Telescopio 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 Aereo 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 Regina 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 Bere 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Catturare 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 Nube Nube Alimentazione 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 Eccellente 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 Dipingere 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 Anche Emento T Vis survivors Emento Emento Catturare Emento Catturare Pagg une Catturare Bere. Bere. Attività commerciale. Attività commerciale. Catturare. Catturare. Ciao. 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 Straniero. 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 Rettangolo. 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 Plastica. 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 Sicurezza. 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 Porta fortuna. Porta fortuna. Porta fortuna. Porta fortuna. Violento. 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 Grafico. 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 Fa. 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 Difficile. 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 Ciao. Ciao. Straniero. Straniero. Rettangolo. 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 Grafico. grafico fa fa difficile grande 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 riso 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 raggiungere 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 vero? uomo d'affari uomo d'affari rosa giù bruciare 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 fretta fritta fritta space shuttle space shuttle grande grande riso raggiungere raggiungere vero vero uomo d'affari uomo d'affari rosa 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 ii rosa rosa roja rosa rosa Fritta Space Shuttle Space Shuttle